Nero Ci siamo stretti con i lacci che ci conducevano alla morte Ci siamo sentiti soli, odorando il nostro odore Abbiamo unito i nostri corpi sulla solitudine che ci lacerava dentro Il male fisico era solo il suono di una puntura Ma il dolore mentale non smetteva mai di martellare Eravamo la stessa persona in corpi differenti Non ci si può salvare dalla propria mente